La festa del 18° è stata fatale per Giulio Piva, giovane calciatore di Bagnoli di Sopra, morto la notte di Halloween mentre festeggiava il suo compleanno. È ancora un mistero il perché della tragica vicenda avvenuta all'agriturismo Venturato di Bovolenta nel Padovano, dove Giulio ha avuto un mancamento improvviso che l'ha fatto cadere a terra. Inutili i soccorsi, il ragazzo è spirato durante il viaggio in ambulanza verso l'ospedale di Piove di Sacco. Ancora non si sa se il decesso per asma sia stato dovuto a un'allergia per qualcosa che il giovane ha ingerito oppure a qualche sostanza stupefacente assunta durante la festa o ancora a qualche problema cardiaco mai diagnosticato. Ciò che è certo è che la morte improvvisa ha lasciato attoniti i compagni di calcio e di scuola, insegnanti, amici e parenti. Non era sicuramente uno studente modello, il suo percorso lo conosciamo un po' tutti, però nel rapporto con i compagni è sempre stato molto diretto, immediato e i ragazzi lo ricordano in questa maniera, per quello sono molto affezionati, sono molto vicini a questa memoria, a questo ragazzo che naturalmente farà parte di un tassello del loro percorso di vita e come io ho già detto cercherò che questo tassello faccia parte di una crescita, di una maturazione purtroppo nella tragedia, nella sofferenza. I carabinieri già nella giornata di venerdì hanno ascoltato diversi amici di Giulio, in tanti hanno ammesso che alla festa sarebbe girato qualche spinello. Gli uomini dell'Arma non hanno però trovato tracce di consumo di sostanza stupefacente. Sarà solo l'autopsia e l'esame tossicologico a chiarire l'esatta causa del decesso.